Cos'ha la nostra regione più della Lombardia? Il mare, l'Etna, gli sprechi. Un esempio, il Consiglio regionale della Lombardia costa 71 milioni. L'Assemblea regionale siciliana costa 172 milioni di euro, oltre 100 milioni in più. Sprechi, parassitismi, privilegi, nascosti dietro lo scudo dell'autonomia. Questi ed altri sprechi nelle inchieste del Quotidiano di Sicilia, ogni settimana in edicola dal martedì a sabato. Grazie per la visione!